Martedì 30 agosto Gemelli, il sestile lunare vi stuzzica rafforzando la voglia di viaggio e di novità, basta chiedere e sarete subito accontentati. In coppia l'amore trionfa, successo in società grazie ad un'immagine sfavillante, dono di venere da oggi in magnifico trigono. Cancro, braccio di ferro tra carriera e famiglia, la prima vi vorrebbe lontano, la seconda vi tiene stretti ricattandovi anche se con dolcezza. Ecco il motivo del disagio, se seguite la vostra strada, ferite qualcuno, se restate fermi, scontentate voi stessi. Leone, gettonatissimi con il vostro look molto originale, piacete e ne siete consapevoli, così oggi anche il vostro egocentrismo fa bella mostra di sé. Viaggi, contatti, amicizie, tutto gira per il verso giusto, ora che avete anche il benestare di venere. Vergine, rimpianti e malinconie tingono la giornata di grigio piombo, almeno sul fronte sentimentale. Forse è solo l'effetto di venere che se ne va. Grane in famiglia o noie con la persona amata, ovviamente i loro problemi diventano anche i vostri. Bilancia, già di regola curate molto l'immagine, ma oggi, complici l'ingresso di venere nel segno e l'interesse per qualcuno fate addirittura gli straordinari. Voglia di coccole e di bellezza volete stupire con effetti speciali per attirare sguardi di ammirazione. Scorpione, giornata in salita con una luna superba che vi fa desiderare l'impossibile e l'amica venere che, di colpo, smette di darvi i giusti consigli. Per un progetto ambizioso occorrono fondi, a voi la scelta, spendete tutto subito o risparmiare per farlo decollare. Sagittario, con il trigono luna Marte tutto corre veloce. In barba al proverbio, presto e bene, non stanno insieme, oggi staranno insieme benissimo. Sul lavoro, come sui campi sportivi, il vostro carburante è lo spirito competitivo, grinta, scappo e gusto della gara. Capricorno, oggi rischiate di sognare molto e concludere poco. Inutile perdersi nei dettagli dei progetti grandiosi se poi mancano le condizioni per attuarli. La luna vi guarda indifferentemente, mentre una venere diventata ambiziosa vi fa ammirare alto anche in amore. Aquario, luna in opposizione addolcita dal buon aspetto di Marte. Ciò vuol dire che in caso di batti becco amoroso, gli amici prenderanno le vostre difese. Venere da oggi, vostra alleata, vi parla di progetti per due, da un viaggio insieme ad una convivenza. Pesci, giornata interlocutoria, finisce l'ostilità di Venere, ma ve la vedrete con Marte e Saturno fomentati da una luna che vi obbliga a sgubbare. In amore, se una storia segreta c'è, deve restare tale, o sarete subito oggetto di chiacchiere inopportune. In amore, se una storia segreta c'è, deve restare tale, o sarete subito.